Margaret, mi hai fatto morire di paura E lei come sta? Certi giorni sono meglio di altri Non sono pazza, Paul No, tesoro, troverò il miglior specialista che ci sia Starai bene Te lo prometto Lascia che ci pensi io Il signor Barnell vorrebbe incassare la polizza sulla vita di suo fratello C'è un problema, non si è ritrovato il corpo e quindi non possiamo fare niente per lei Paul Barnell sta per diventare un uomo fortunato Fortunato da morire Ha un piano perfetto Per suo fratello? Sì, è lui Gli ha mangiato le orecchie Quale animale fa una cosa del genere? È riuscito a ingannare tutti Forse un orso con l'insonnia Tranne un investigatore molto testardo Dov'è la voglia? All'improvviso è svanita nel nulla, signor Barnell Chirurgia laser Sa quella che cancella anche i tatuaggi? Certo, ho capito Ma per favore Due criminali pronti a tutto Lei ha una cosa che appartiene a noi Scusi È un cadavere che è vivo e vegeto Salve fratellino Mi sei mancato Robin Williams Holly Hunter Giovanni Ribisi Woody Harrelson Tim Blake Nelson E con Alison Lohman Un milione di dollari, Paul! Un milione di dollari? Credevi davvero di riuscire a fregarmi? The Big White Per Margaret lo stress è stato enorme Come a riuscire a fregarmi? Come a riuscire a fare le cose Come a riuscire a fare le cose